Time for a perfect breakfast. Scrambled eggs, just the way I like them. Woohoo! Woohoo! Ciao a tutti ragazzi, come state? Oggi è un'applicazione di cui vi devo tanto parlare. È da tanto tempo che sento dire Azar, Azar di qua, Azar di là. Adesso vi spiego io cos'è Azar. Azar è un'app straordinaria, fantastica, che vi permette di fare conoscenza con persone ogni giorno tramite un telefono. Voi potete scegliere con chi parlare e soprattutto in che lingua parlare e tantissime altre cose. Adesso vi mostro bene come funziona. È veramente fantastica perché puoi fare conoscenza con persone da veramente tutto il mondo. È fantastica, io ve la straconsiglio, andate immediatamente a installarla. Vedremo anche se ci potremo salutare su Azar. Un bacio a tutti. Giochi da provare a scuola, parte 12. Se cercate WePlay su Google, vi imbatterete in questo gioco gratis da mobile, con un sacco di giochi di gruppo, tra cui anche il gioco dell'impostore, in cui potrete giocare con i vostri compagni di classe per scoprire chi di voi sta mentendo. Funziona così, tutti ricevono una parola segreta tranne uno. Lui sarà l'impostore. A turno dovrete descrivere la vostra parola senza svelarla troppo.
Woohoo!